Vediamo se effettivamente Ida, essendo un personaggio che non mi piace, magari mi esce con etichette viola, perché solitamente succede così. Quando c'è un personaggio che non mi interessa, mi esce puntualmente con etichette viola. Ovviamente non ho intenzione né di farla verde, né di maxarla, né di fare altro, perché sinceramente non mi interessa. Ripeto, secondo me Freya con il rework e con l'Eco che ha ricevuto è decisamente meglio. Non dico come main DPS, perché come main DPS, ovviamente Ida fa molti più danni, però anche come FR main, quella di Lunafreya secondo me è migliore. Ripeto, secondo me è migliore, però va bene. Free ticket? Ok, già. Pensavo... ok. Free ticket niente di che. E vediamo un po'. Uh, avevo visto un loading un po' strano, quindi ho detto che sta succedendo. Invece Orba Azzurra, però. Orba Azzurra abbiamo visto che tante tante volte ci ha dato delle belle soddisfazioni, eh, quindi... Io direi di non sottovalutare l'Orba Azzurra. L di Regin o P. Che vi avevo detto? Che vi avevo detto? Già la FR... Qua, subito. Ecco, pronta. FR, già subito dalla free. Easy. Che vi avevo detto? Orbo Dorata. Ok. Andiamo a vedere anche questo. Guarda, non mi sorprenderebbe se mi uscisse anche la BT. LD di macchina. Ed X di Ida, va bene. Non è un problema. Orba Azzurra, va bene. Orba Azzurra è un po'... Allora, io dovrei effettivamente riattivare... ...attivare... ...gli audio. Oddio, chi è? Loli! Sì. Sì, assolutamente sì. Ok. Ok, abbiamo riattivato gli audio, visto che ora non siamo più su Final Fantasy XVI, quindi... ...li possiamo riattivare. Ok. Ok. Oh, niente BT. Va bene. Sono abbastanza soddisfatto di questa cosa. Sono abbastanza soddisfatto. Qualche ticket lo lancio giusto per togliermelo dai piedi. Ecco, ho rimesso... No, Loli ha detto che in realtà sul Global l'avrebbe comprata la skin di Seppo. Almeno, lui così ha scritto, finora l'ha scritto. Finora ha scritto così. Ok, basta. Ida la possiamo cestinare. Quindi, ragazzi, unitevi anche voi. Fate ciao ciao con la manina Ida e ci rivediamo a mai più. Bye bye!